Radice quadrata, lo giuro dal cuore, se riattraversi quella dannata porta ti chiamerò per nome. Succede all'improvviso, ti svegli e il tuo mondo è sottosopra. È semplicemente tutto diverso e sai che devi affrontarlo. Faccia tosta e trista, tu stesso mi hai definita come una radice quadrata senza il numero dentro, ed io quel numero lo sto ancora cercando. Guarda Rebecca, che racchiude tutto il suo essere nella taglia 38 dei suoi skinny jeans e nella magliettina succinta che lascia intravedere il piercing all'ombelico. Anche Eveline è troppo preoccupata di dispiacere per capire cosa desidera davvero nell'intimo. Ha sempre ai piedi un paio di scarpe nuove, ma se si fermasse un momento, scalza, magari lo capirebbe. Prendi infine Tania, una creatura tormentata dall'aspetto fisico, incapace di gestire il cibo. Fragile come il vetro, che sta sempre a strofinare lo schermo del cellulare come se, rendendolo più trasparente, potesse finalmente vedere se stessa. L'amore non ha sesso né diversità. L'amore vive dentro gli occhi di chi dà e a testa alta vive il dono della sua normalità. Ecco la mia famiglia allargata. Papà 2 e mamma che si scambiano sguardi di imbarazzo reciproci. Papà uno non meno a disagio. E adesso? Cosa dire? Ecco, come sempre siamo in La silenzio. presenza del suo nuovo compagno mi mette molto in imbarazzo. E il mio fratellastro, sempre preso dalla sua forte passione per la boxe. Dovrei allenarmi di più? No, tanto vinco sempre io. Lui non è nessuno. Ed infine io, Sofia, con il mio amatissimo iPhone. Devo aggiornare il blog in mio paio d'occhi, forse cambiargli nome? Running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots so tight.